Buongiorno a tutti e benvenuti nel mio canale. Io sono Patrizia e in questo nuovo video tutorial vi mostrerò come realizzare questo fantastico vestito realizzato interamente ad uncinetto. Il modello è davvero super facile, adattabile a qualsiasi taglia e anche a chi le prime armi con l'uso dell'uncinetto. Ma adesso andiamo a vedere l'occorrente e poi il tutorial. Per questo progetto ho scelto di usare l'Allen della Tessiland. Si tratta di un gomitolo la cui composizione è del 58% acrilico e 42% poliammide. Sono gomitoli da 100 grammi a cui interno abbiamo 190 metri di filato. È un filato molto morbido e pelosino, perfetto per questo tipo di lavorazione. Una volta che avrete scelto il vostro filato, va bene qualsiasi filato che più vi piace, dovete scegliere l'uncinetto che va bene per la vostra mano e per il filato che state utilizzando. Io ho scelto di utilizzare questo che è il numero 5. Dopodiché vi occorreranno come sempre il centimetro da sarta, dei marcapunti, l'ago da lana e le forbici. Adesso parliamo subito del nostro progetto. Per la realizzazione di questo progetto partiamo anzitutto con la realizzazione di due pannelli uguali, uno per il davanti e uno per il dietro. Quindi dovete prendere la vostra circonferenza maggiore, dividerla a metà e considerare quella misura come taglia. Nel mio caso, siccome voglio fare un mini abito o comunque una maglia lunga da portare sopra i leggings, considero quindi la mia semicirconferenza bacino. Dobbiamo realizzare quindi due pannelli, come ho detto, della larghezza della nostra taglia. La lunghezza ovviamente la dovete decidere voi in base ai vostri gusti. Per quanto riguarda la misura che ho ottenuto io, lavorando quindi i miei giri di andata e di ritorno, perché trattandosi di una lavorazione a pannello dobbiamo lavorare in giri appunto di andata e di ritorno, ho lavorato un totale di 45 cm. Dopodiché ho tagliato il filo annodato. Tenete presente che questo è un punto molto elastico, quindi quando andrete a lavorarlo vi consiglio di misurare il pezzo tirandolo. Per quanto riguarda invece la lunghezza, ho totalizzato circa 82 cm. Adesso vi faccio vedere come procedere con il punto di lavorazione tramite appunto un campioncino. Realizziamo il cappetto iniziale, dopodiché con le catenelle arriviamo alla lunghezza che più ci serve per la realizzazione del nostro capo. Tenete presente che non c'è nessun bisogno di contare per avere un multiplo per la nostra lavorazione. L'importante è che poi, una volta che avete realizzato le maglie, le vostre catenelle, quindi fate una catenella in più per voltare e che le maglie nei giri successivi siano sempre di quel numero. Quindi se avete 100 maglie, ipoteticamente, nei giri successivi devono essere sempre 100 maglie. Realizzate quindi le vostre catenelle. Un'altra cosa che può esservi d'aiuto se avete difficoltà a lavorare sulle catenelle, perché le catenelle è un punto, è il punto più piccolo che c'è, quindi è una lavorazione un po' stretta, potete utilizzare un uncinetto del numero un po' più grande per poi riprendere per i giri di lavorazione l'uncinetto del numero corretto. Come dicevo, questo è un punto molto semplice che non ha neanche bisogno di contare un multiplo, si basa soltanto sull'alternanza dei punti e bassi a quelli alti. Quindi entro nel primo punto disponibile, realizzo un punto basso. Siccome stiamo lavorando, se avete scelto il filato che ho utilizzato, che sto utilizzando io, quindi quello peloso, è un po' difficoltoso da individuare l'ultimo punto perché è un filato peloso e anche sfumato, quindi io vi consiglio di inserire un marcapunti nel primo punto lavorato. Quindi, come ho detto, dopo il punto basso filo sull'uncinetto, nel punto successivo realizziamo un punto alto. Questa è la sequenza che dobbiamo sempre tenere conto per la nostra lavorazione. Quindi dopo il punto alto c'è il punto basso, punto alto, punto basso.
E questo è quello che dobbiamo fare fino a terminare la nostra riga di lavorazione. Sono giunta quasi al termine della mia riga e come ultimo punto per quanto riguarda la mia lavorazione devo realizzare un punto alto. Catenella per sollevarmi la lavorazione, dopodiché volto. Adesso devo alternare i punti, quindi ho terminato con un punto alto, girando la lavorazione devo iniziare quindi col punto basso, lavorando in costa retro, quindi entro con l'uncinetto nella costa retro del primo punto e lavoro il mio punto basso. Vado a marcare il mio punto. Punto successivo, costa retro, punto alto e vado avanti così fino a completare la mia riga, quindi alternando sempre un punto alto con un punto basso. Mi trovo in prossimità dell'ultimo punto della mia riga dove ho il marcapunti, vado a lavorare quindi il mio ultimo punto che corrisponde a un punto alto. Catenella per voltare, giro e visto che ho terminato con un punto alto devo iniziare col punto basso. Quindi entro nel primo punto, realizzo il mio punto basso e lo vado a marcare. Prossimo punto, punto alto. Come vedete la lavorazione è davvero semplice e anche molto ripetitiva, per cui vado avanti così in giri di andata e di ritorno, alternando sempre il punto alto col punto basso, fino ad ottenere la larghezza per quanto riguarda la mia taglia. Questo è quello che si ottiene quindi con i giri di andata e di ritorno con questo punto. Il punto di lavorazione, come vedete, è davvero semplice ma anche molto carino. Andate quindi avanti con la lavorazione in questo modo fino a raggiungere la larghezza giusta per la vostra taglia. Ricordatevi che il punto è molto elastico, quindi magari se volete un capo un po' più aderente andate a mettere qualche centimetro in meno, perché come vedete è davvero molto elastico. Una volta che avrete terminato il vostro pannello e siete arrivati quindi alla fine del giro, fate un nodino come questo, tagliate il filo e tirate. Quindi, ricapitolando, eseguite un totale di catenelle della lunghezza giusta per il vostro capo, dopodiché andate a lavorare un punto alto e un punto basso, prendendo la costa retro, in giri di andata e di ritorno, fino a raggiungere la larghezza per la vostra taglia. Una volta che avete eseguito quindi il vostro pannello, fate il nodino, tagliate il filo e tirate. La codina poi andrà sistemata all'interno della lavorazione e fate quindi due pannelli uguali, uno per il davanti e uno per il dietro. Realizzati i vostri due pannelli, per le cuciture posizionate quindi il vostro capo in questo modo, quindi un pannello sopra l'altro pannello, dopodiché partiamo con unire il punto spalla, quindi decidiamo quanto fare larga la scollatura, tenete presente che poi andremo a fare un bel collo. Dopodiché prendete i vostri marcapunti quindi e andate a posizionarli in modo da fermare appunto il punti spalla, in questo modo. Mi raccomando che la stessa misura sia uguale sia da un lato che dall'altra. Dopodiché lo mettete in questo modo, quindi con la lunghezza,
tralasciate il punto che vi servirà per creare lo scalfo per poi fare le vostre maniche, posizionate quindi il vostro marcapunti. Io penso che lascerò i miei soliti 18 centimetri, quindi metterò il mio marcapunti sui 18 centimetri. Dopodiché andate a cucire tutto il fianco fino ad arrivare quindi alla punta dell'orlo. Fate questo su entrambi i lati, quindi cucite i due fianchi e i due punti spalla. Dopodiché andremo a fare subito le nostre maniche. Per quanto riguarda la mia scollatura, io ho già posizionato quindi i marcapunti per cucire le due spalle. Ho lasciato 26-27 cm abbondanti per la scollatura per poi eseguire il nostro collo. Quindi adesso vado semplicemente a prendere ago e filato e cuocio queste due parti. In questo lato ho già lasciato una codina abbastanza lunga quando ho terminato il pannello, quindi utilizzerò direttamente la codina per cucire la spalla. Inserisco quindi il mio filato nella cruna del mio ago e procedo con la cucitura. Una volta che avrete inserito il vostro ago, procedete con la cucitura del vostro pannello nella parte relativa alle spalle. Quindi entro da una parte, esco dall'altra e faccio questo fino a terminare la mia cucitura, prendendo entrambi i punti, in questo caso le barrette perché siamo sul punto della spalla, di entrambi i pannelli e cucio. Una volta che avrete cucito le due spalle, questo è quello che otterrete. Questa apertura sarà la nostra scollatura dove andremo a lavorare il nostro collo. Adesso prendiamo i marcapunti e andiamo a fermare la parte relativa ai due fianchi. Per quanto riguarda poi gli scalfi, considerate la misura quindi da utilizzare per creare poi la vostra manica, quindi io considererò 18 centimetri. Posizionate quindi il vostro marcapunti. Sulla parte relativa a questo lato noi abbiamo le maglie visibili, quindi andate direttamente a contare il numero di punti che c'è tra la spalla e lo scalfo e la stessa misura la portate sul lato opposto in modo tale da avere la manica uguale con gli stessi punti. Lo stesso numero di punti dovrete riportarlo sulla seconda manica. Una volta che avrete posizionato il vostro marcapunti, quindi bloccate, io adesso non ho ancora misurato ma è solo per farvi vedere, prendete il punto di un lato e il punto dell'altro, lo fermate, dopodiché andate a cucire punto su punto tutto il fianco nello stesso modo in cui abbiamo cucito le due spalle. Fate questo sia da un lato che dall'altro lato. Anziché cucire tutto il fianco, se vi piace l'idea, potete arrivare fino a un certo punto e lasciare uno spazio nella parte relativa dell'orlo in modo da creare degli spacchetti. Nel mio caso andrò invece a cucire tutto il fianco, quindi fino all'orlo, fino a chiudere tutto il fianco. Per quanto riguarda la cucitura dei fianchi, dove abbiamo i punti ben in vista, andate tranquillamente a cucire prendendo la costina del primo pannello e la costina più interna del secondo pannello. In questo modo la cucitura sarà invisibile. Quindi prendete la costina singola del primo pannello e la costina più interna del secondo e tirate.
Una volta che avrete quindi cucito le spalle e i fianchi, non vi resta che fare le maniche. Per fare ciò vi basterà prendere il vostro filato, eseguire il solito cappietto iniziale, dopodiché vi andrete ad agganciare con l'uncinetto nel punto che avete a disposizione subito sotto la parte relativa all'ascella. In questo caso vedete che le maglie sono tutte visibili, quindi andrete a lavorare punto su punto un giro di punti alti. Quindi, come ho detto, vi agganciate in questo modo, fermate il vostro filato e realizzate il primo punto alto. In questo caso andiamo a realizzare 3 catenelle, una l'abbiamo già fatta, 2 e 3. Carico il filo sull'uncinetto, vado nel punto successivo e vado a realizzare il secondo punto alto. Vi consiglio come sempre di andare a marcare il primo punto lavorato. Piazzato quindi il vostro marcapunti nel primo punto lavorato, proseguite a lavorare punto su punto. Mi raccomando, contate le maglie alte che avrete lavorato per tutto questo giro, perché dovranno essere le stesse anche sull'altra manica. Quindi se qua ho 50 punti alti devo averli anche sull'altra manica. E vado avanti così fino a terminare il mio giro. Mi trovo sul punto relativo alla cucitura della spalla. Avevo applicato 2 marcapunti per segnare l'ultimo punto da lavorare nel primo pannello e l'ultimo punto del secondo pannello, dopodiché avevo fatto la cucitura. Quindi qua vado a lavorare il mio punto alto dove ho il marcapunti, dopodiché vado a lavorare anche un punto alto all'interno della riga dove ho fatto la cucitura, quindi in questo punto, in modo tale quindi da non creare dei buchi. Vado nel prossimo marcapunti e lavoro il mio punto alto normalmente e poi riprendo a lavorare quindi punto su punto le mie maglie e vado a terminare in questo modo la mia prima riga. Sono giunta al termine della mia riga, io ho esattamente un totale di 50 punti alti, quindi dovrò averli anche nell'altro lato. Dopodiché tolgo il mio marcapunti e mi vado a chiudere con un punto bassissimo nell'ultima catenella. Adesso da questo giro in poi fino ad arrivare alla lunghezza della nostra manica non andrò più a lavorare i giri chiudendo di volta in volta, ma andrò a lavorare a spirale. In questo modo il lavoro sarà lineare, non si verrà a formare la linea antiestetica che si verrebbe a formare quindi con la chiusura dei giri. Quindi carico il filo sull'uncinetto senza fare catenelle, entro nel primo punto disponibile, lavoro un punto alto. A questo punto è indispensabile marcare sempre il primo punto lavorato in modo tale da distinguere l'inizio e la fine del giro, perché come ho detto non andremo più a chiudere i giri e lavoreremo a spirale quindi i nostri punti alti su ogni punto alto sottostante fino ad arrivare quindi alla lunghezza della manica. Lavorate sempre prendendo tutto il punto, sempre a punto alto. Sono giunta al termine della riga, come vedete ho il marcapunti. Senza chiudere il giro, come ho detto, vado semplicemente a rimuovere il marcapunti, entro nel mio punto e realizzo il punto alto. Mi raccomando, riposizionate il marcapunti perché se no non sapete come finisce il giro. E andate avanti sempre nello stesso modo fino ad arrivare alla lunghezza della vostra manica. Ovviamente quello che fate su questo lato dovete farlo anche sull'altro. Una volta che avremo terminato le maniche, mi raccomando, fate il nodo, tagliate il filo, nascondete tutte le codine, dopodiché passiamo alla preparazione della nostra scollatura, quindi faremo il nostro collo.
Una volta che avrete raggiunto la lunghezza della vostra manica, io ad esempio mi ritrovo a questo punto, portate la lavorazione nella parte finale della manica, ossia dove c'è poi il sottomanica, quindi da questo lato. Quindi vado a rimuovere il mio marcapunti e lavoro normalmente le maglie alte fino ad arrivare più o meno a quel punto. Eseguite quindi le mie maglie, mi sono portata nella parte opposta dove avevo il marcapunti, quindi in corrispondenza del sottomanica, vado a rimuovere questo scalino, quindi carico il filo sull'uncinetto, vado nel punto successivo e lavoro una mezza maglia alta, punto successivo, punto basso, punto successivo, lavoro magari ancora un punto basso, nei punti successivi lavoro dei punti bassissimi e lo scalino vedete che pian pianino verrà a sparire. Poi faccio il solito nodino, vado a tagliare il mio filo e tiro, e in questo modo abbiamo terminato anche le maniche. Ecco come si presentano le maniche terminate. Se volete stringere un po' la manica, vi basterà cambiare semplicemente o il numero dell'uncinetto, quindi prenderlo un po' più piccolo, oppure fare delle diminuzioni. Una volta terminate quindi le maniche, se vi piace il collo a barchetta potete lasciarlo in questo modo, magari facendo un semplice giro di punti bassi, giusto per rifinirlo, oppure nel mio caso andiamo avanti e realizziamo un vero e proprio collo. Quindi muniamoci di filato nuovo, realizziamo il solito cappetto e ci andiamo ad agganciare in un punto qualsiasi della scollatura. Quindi, come ho detto, col filato nuovo vi andate ad agganciare possibilmente magari nell'angolo dove c'è la cucitura della spalla ed eseguite il primo punto alto. Quindi andate a fare le 3 catenelle, 1, 2 e 3, che fungono da nostro primo punto alto. Andate nel punto successivo e realizzate i punti alti sui punti alti sottostanti. Quindi nel primo punto vi consiglio sempre di mettere il marcapunti e poi proseguite. Un punto lo facciamo dove c'è il punto a rilievo, in questa riga qua, e andiamo a fare un paio di punti all'interno, quindi dove abbiamo questa parte tra una treccina e l'altra, quindi 1 e 2, un punto sulla costina e 2 punti nella parte interna, quindi dove c'è il pezzo lavorato più spesso, quindi dove ci sono le maglie alte. E andate avanti così fino a terminare il primo giro. Eseguito l'ultimo punto, mi trovo in prossimità del mio marcapunti e vado quindi a chiudermi con un punto bassissimo nella terza catenella. Adesso da qui in poi lavoriamo come abbiamo fatto con le maniche, quindi lavoriamo senza più chiudere i giri e andando a lavorare a spirale. Siccome questo collo è un collo che andrà a salire, quindi una volta che andrà a salire sarà ripiegato su se stesso, andiamo a voltare la lavorazione e lavoriamo in questo senso, quindi nella parte interna. Da qui, quindi senza alzarmi con le catenelle, carico il filo sull'uncinetto, vado nel punto successivo e lavoro il mio primo punto alto. Prima di chiuderlo vado a posizionare il marcapunti, perché come ho detto adesso non andiamo più a chiudere i giri. Punto successivo, punto alto, e andiamo a lavorare punto su punto i nostri punti alti senza più chiudere il giro,
rispettando questo senso di lavorazione fino a raggiungere la lunghezza del collo che più ci piace. Mi trovo in prossimità del mio marcapunti, ho terminato quindi il mio primo giro, quindi come ho detto senza chiudere il giro carico il filo sull'uncinetto, rimuovo il mio marcapunti e vado a lavorare il mio punto alto. Mi raccomando, sistemate sempre il marcapunti nel primo punto lavorato e andate avanti così. Io adesso quindi vado avanti con la lavorazione del mio collo. Una volta terminato, quindi più o meno a questa altezza, o dipende da quanto lo volete alto voi, vedrete che il collo andrà a girarsi in questo modo, quindi avrete il dritto verso di voi. Questo è quello che andrà poi a fare la nostra scollatura, il nostro collo. Quindi proseguite andando avanti con la lavorazione, dopodiché vi faccio vedere il modello indossato dal manichino. Vi dico la misura della manica, partendo dalla lavorazione direttamente, quindi della mia manica, ho lavorato un totale di 47 centimetri. Ovviamente le misure sono relative, quindi dovete lavorare in base alle vostre misure. Adesso vado avanti quindi col mio collo e ci vediamo quando il progetto sarà finalmente terminato. L'ultimo lavoro che andrete poi a fare è quello di nascondere tutte le codine di lavorazione all'interno del vostro capo. E prima di farvi vedere il progetto terminato sul manichino, vi faccio vedere come ho terminato il mio collo. Anzitutto sono andata avanti con la mia lavorazione con lo stesso uncinetto più o meno per metà collo, dopodiché ho cambiato dimensione del mio uncinetto prendendolo di mezza misura un po' più grande per avere l'effetto un po' più scampanato, in modo tale che una volta che il collo si piega su se stesso al fondo non dovesse tirare troppo. Quindi poi, come ho fatto per la manica, sono andata ad eliminare lo scalino, lavorando quindi la mezza maglia alta, il punto basso e poi il punto bassissimo. Dopodiché ho annodato e ho nascosto tutte le codine. Vi dico la misura del collo. Ho lavorato per un totale di 18 cm. Praticamente ho usato tutto un gomitolo solo per il collo. Vi faccio vedere adesso il progetto terminato sul manichino. E come promesso adesso il progetto è indossato dal manichino. Spero che il mio progetto sia stato semplice da seguire, che vi sia piaciuto. Se vi è piaciuto mettetemi un like, ma soprattutto non dimenticatevi di iscrivervi al canale qualora non l'abbiate ancora fatto, in modo tale da non perdervi i prossimi appuntamenti. Io come sempre vi do un grosso abbraccio e vi rimando al prossimo tutorial. Ciao!